Ma esistono alternative al lancio del riso? Vi sembrerà strano, o forse no, ma in alcuni luoghi, a me è capitato in Germania ad esempio, il lancio del riso è proibito. Vuoi perché è uno spreco, vuoi perché abitua i piccioni alla cosa e non si sa mai che facciano il nido, o peggio, i bisogni in prossimità della chiesa, vuoi perché alcuni sacrestani si scocciano a pulire, e vi giuro che mi è successo. Esistono però delle alternative, non tutte fotograficamente spettacolari, questo bisogna dirlo. Il lancio dei petali, che se fatto ordinatamente può risultare piacevole e colorato. Il lancio di coriandoli, sia a mano che attraverso i botti che si comprano facilmente in edicola su Amazon e sono veramente molto belli da fotografare. Altrimenti c'è chi ha optato o opta per il lancio di strass o glitter. O altrimenti c'è chi opta per le bolle di sapone, che però potrebbero risultare sconclusionate in una giornata particolarmente ventosa. Insomma, qui ci si potrebbe sbizzarrire, anche perché si apre un mondo e ognuno può crearsi il lancio che vuole. La domanda è: che effetto sperate di ottenere? Ciao!